Quando il sole del mattino si insinua, cauto e lieto, come un bambino a sorprendere presto, presto un giorno festivo, allora io, traboccante di gioia, spalanco le braccia al giorno che viene, perché il giorno sei tu, e la luce sei tu, e la primavera sei tu, e la bellezza, tutta la bellezza della vita che attende sei tu.